Quando sono andato a Napoli non potevo farmi sfuggire l'opportunità di fare questo contenuto, ovvero provare tutte le pizze a Napoli e vedere quale sarebbe stata la migliore, o meglio in questo caso quella che mi sarebbe piaciuta di più, è più corretto da dire. Quindi ecco a voi la carrellata di tutte le pizzerie che ho provato a Napoli, ma prima vi ricordo di prendere un bicchiere d'acqua, mettervi comodi, mettere like, arriviamo a 500 e buona visione. Siamo da Enrico Porzio a Soccavo. Abbiamo preso la peripizza, che è questa qui, è gigantesca, è allucinante. Costava un pochettino ma in due ne vale la pena sicuramente per il content. E poi una margherita per avere un metodo di paragone almeno pari per tutte le pizzerie. Questa è la peripizza, ci sono mozzarelline, crocchette, diverse cose che adesso andremo a esplorare. Guarda che roba. Un po' di verdura finalmente anch'io. Abbiamo visto la bomba ma tocca provare la margherita. Sono venuto. Peccato che si è freddata, forse fa tutti i video. Il pomodoro si sente molto, è ottimo. È un'ottima pizzeria. Era fredda. Ho registrato 300 cose insieme. E adesso buon appetito. Il basilico mi ha sussurrato cose sconce all'orecchio. Io ogni volta che vengo a mangiare la pizza a Napoli, raga, fuori di testa. Aperipizza per due, margherita, acqua più coperti, 20,50 €. Margherita che costa 4,50 €. Ci siamo fatti la pizza da Enrico Porzio, adesso andiamo da Gigino e Figli che sta sempre qui a Soccavo, non troppo lontano, quindi let's go. Siamo da Gigino e Figli, proviamo la loro pizza, vediamo com'è. Eccoci qua, ci siamo seduti, ci siamo messi qua fuori con vista fuori e abbiamo preso una margherita, in due, perché sennò moriamo. Molto morbida anche questa, cornicione morbido, praticamente molto simile a quella di Porzio, quindi ok. Tagliamola e vediamo com'è. No, è molto succosa. Olè. Mamma mia. È un bel po' pesantina e succosa, anche sotto è proprio bella oleosa. E io voglio dichiarare amore alla pizza napoletana. Bonus appena sfornata. Io vado pazzo perché E il sorriso dice tutto. no, mi ricorda la pizza che prendevo quando ero piccolino con i miei nonni. Molto buona. Sul cartello con i prezzi, tutte le pizze eccetera, lì in cassa, i prezzi sono più bassi di quelli che ho visto sul menu che c'è su internet. Cioè è tipo effetto sorpresa, cos'è? L'hanno alzati per finta, non lo so. Però è incredibile. Pizza margherita 4 €. Vediamo poi il conto. Allora, ho visto una cosa strana sullo scontrino, perché avete sentito prima che ho detto che la pizza costa 4 € e costa meno rispetto a quanto l'ho vista sul sito, perché l'avevo vista su 4,50, cioè a 4,50. E sullo scontrino invece c'è scritto 5, quindi non... cioè è molto confusionaria questa cosa, io non so. 4 € sul coso, 4,50 sul sito e 5 sullo scontrino. È un po' strano, però vabbè, solito coperto da 2 €, l'acqua da 2 €, 9 €. A parte la perplessità del prezzo, la pizza ottima, direi, perché onestamente lo devo dire, è pari a quella di Porzio. Cioè non ho sentito, a parte il bonus che era calda, appena sfornata, quindi... non mi sento di premiare una sull'altra se dobbiamo metterla a confronto. Ma tanto adesso dobbiamo mangiare tantissime pizze di locali, non sapremo magari qual è la migliore, perché ovviamente questi sono soggettivi, ma sicuramente quella che preferisco, quella che io ritengo per me la miglior pizza che ho mangiato a Napoli. Quindi andremo a provare locali di nicchia, locali famosissimi eccetera, quindi vedremo un pochettino il verdetto. Andiamo. Siamo in zona Mother Day. Com'è in inglese? Giorno della madre. Mother Day. Ma te sei scemo in culo. Perché? È Mater Day. M-A-T-R-D. Non Mother Day. Ma sei È la pronuncia italiana, Mother Day. E stiamo andando a 3 pizzerie di questa zona in particolare, ovvero Starita, famosissima, me l'hanno consigliata tutti i food blogger che conosco, più molti di voi. E in più stiamo andando da Oliva e Tre Santi qualcosa che non ricordo, comunque ve lo scrivo qui se c'è bisogno. Let's go! Sperando sia aperta perché non mi pare, però vabbè, vediamo. Infatti era chiusa, quindi siamo andati alla prossima tappa, ovvero Concettina ai Tre Santi. In zona sanità hanno sia ristorante che takeaway in due locali separati, 5 €. Abbiamo la pizza margherita ovviamente da Concettina ai Tre Santi. Andiamo all'assaggio. Concettina ai Tre Santi ha due locali, uno al takeaway che è questo dove siamo adesso, visto che insomma volevamo fare un po' in fretta, e poi quello per consumazione al ristorante, proprio al tavolo, no? Quindi è interessantissima questa cosa perché ottimizza i tempi e lo spazio, quindi ringraziamo Antonio per averci permesso di fare le riprese comodamente e la andiamo a provare. Mamma mia.
Questa è bella impegnativa, come piace a me. Ti fa proprio sforzare a mangiarla. Proprio la senti tutta mordendola, quindi... Una pizza che sfama. Esatto, è una pizza che sfama. Immagino che se la mangio tutta. Io non faccio più altro oggi. Tanta roba, diversa da quella che abbiamo provato finora. Da notare che non è stata tagliata in 4, ma in 6. Interessante perché fette più piccole, ci metti un po' di più, te la godi un po' tutta quanta, quindi... interessante. Tutte le altre che abbiamo visto finora le abbiamo mangiate dividendole in 4. Sono rimasto sorpreso perché questo è mio nonno, è l'ultimo numeraio di Napoli, no? E prende il cartone della pizza e che sono i suoi cartelli. Mi ha preso alla sprovvista questa cosa. Mamma mia, per me è questa qua. No, spacca proprio. Siamo sempre in zona Mater Dei. Adesso dobbiamo provare la pizza starita. Me l'hanno consigliata tutti i food blogger, come vi ho detto, e anche tanti di voi. Quindi andiamo a vedere come sarà. Ho notato che ci sono un sacco di fotografie con celebrità, quindi significa che è una pizzeria frequentatissima, rinomatissima, famosissima, levissima, purissima. Tanta roba, l'ambiente è molto piacevole. Abbiamo la vista sui pizzaioli che fanno la pizza, quindi a me questa cosa personalmente fa impazzire, perché mi piace vederli sempre al lavoro e vedere come fanno proprio le cose. È una cosa proprio un mio fetish quasi. Era un po' pienotto, visto che non abbiamo tempo, abbiamo preso da portar via e... la proviamo! Questa è molto sottile, come le altre che abbiamo provato. And let's go! È ottima, tuttavia, con tutte ste margherite che sto a mangiare, vi giuro, inizio a percepire meno le differenze. Mi dà fastidio, voglio godermele tutte. È arrivato. Sull'ultimo morso si è sentito il pomodoro esplodere proprio. Il cornicione è bello bassotto rispetto ad altre che abbiamo provato. È croccantino, però non c'è quell'aria del tipo che crocchia ma affonda il dito. Quindi, se non sbaglio, ci avevano detto che pizze di questo tipo sono all'antica, tradizionali. Giustamente mi ha corretto Hermes. Quelle contemporanee invece sono col cornicione grosso, strette, no, di diametro. La pizza è buonissima, ma personalmente sento il sapore del formaggio un po' eccessivo. Quindi c'è chi lo preferisce e chi no. Siamo arrivati da porzioni di pizza con Raffaele. Proviamo la pizza al taglio di Porzio. La pizza al taglio, tra l'altro, è una cosa tipica romana. Quindi vediamo come se la cavano. Vediamo se anche questa è come quella Vediamo di se Roma. anche questa regge il paragone. Allora, un pezzo di questa margherita e poi questa qui. Molto invitanti, devo dire. Un trancio costa dai 2 ai 3 euro. La margherita in questo caso 2. Abbiamo la margherita e quest'altra che ha, credo, pancetta o guanciale, una cosa. Comunque è una bomba. E direi di provare subito la margherita, che è praticamente il giudizio medio che abbiamo in questo video. Mamma mia. Sa proprio di una buona pizza al taglio romana. Il pomodoro si sente proprio, vuole farsi vedere, c'ha personalità. Ah, poi si sente anche, è molto crunchy come... Esatto. Cioè, si sente tantissimo. La cosa tipica della pizza al taglio romana è croccantissima sotto e sopra è pieno di roba. C'è proprio un buon mezzo centimetro spesso, abbondante, di ingredienti, proprio piacevole. Cioè sembra una barca proprio che sta affondando per il peso che c'è addosso. È proprio... Cioè, si vede. Se non ti sporchi mangiando la pizza al taglio, vuol dire che non l'hai mangiata per davvero. La consistenza però è ok. Si sente tantissimo il che è croccante sotto. È croccantissimo, cioè sentite il rumore, a parte del traffico, sentite il rumore della pizza. Le ho privato della sua anima. Grazie tesoro. Sa di bambino che è stato cattivo sotto Epifania. Non so che sapore abbia un bambino, perché Che sapore abbia un bambino forse non è neanche proprio nei nostri piani scoprirlo. te lo provo. Non è proprio nei nostri piani. È la befanita. Esatto, io la chiamerei la befanita questa pizza. sotto è croccantissimo. Cioè, è Sì. fantastica. Abbiamo collaborato Roma e Napoli gemellati per la pizza. Sa di bambino cattivo sotto Epifania, ma dal punto di vista della Befana, cioè che gode che il bambino è stato cattivo, quindi gli porta il carbone. È proprio... Cioè, sì, perché poi è buona, quindi, cioè, è vero. È buono, esatto, vero. non è cattivo come termine, attenzione. Vuoi Quello che provare hai un detto è pezzo di- azzeccatissimo. Vuoi provare anche la margherita? Sì. Prego. No, ne voglio 30 di questi. E si è sporcato, quindi se l'è goduta. Se non hai paura di mangiarti la pizza al taglio, ti godi proprio tutto di essa, perché non hai freni, non hai limiti, non hai barriere. E siamo da Enrico Porzio sempre, però questa volta pizza a portafoglio. Abbiamo le pizze a portafoglio però tipo dell'Ikea. Te le devi fare tu a portafoglio, le devi fare tu. La pieghiamo e te la mangi così. Poi d'inverno è fantastica perché ti scalda le mani. Infatti sì, è incredibile.
giustamente è fatta per essere così, però sembra appunto come se prendi una pizza normale e la pieghi tu volutamente così. Giustamente è più piccola di una pizza normale, perché cioè guarda anche il cartone si vede, mentre quelle normali sono gigantesche. Adesso devo arrivare ancora un po' più in fondo, partendo dal cornicione. Giustamente non hai subito quel first touch, proprio quel primo morso che ti esplode tutto in bocca, e quindi ci devi arrivare un pochettino. Io vado da qui. Mi sporcherò sicuramente, ma vado da qui. Temerario. Tutta un'altra cosa, partire dal centro. È fantastica al Tanta centro. roba. E si torna alle pizze normali. Ehi, non vi avevo visti. Stiamo andando da Figlia del Presidente, prossima tappa. Vediamo, anche quella molto famosa, me l'hanno consigliata in tanti, e soprattutto Hermes. Infatti mi ci sta portando lui. Andiamo a vedere com'è. La zona è carina e tra l'altro hanno abbastanza flex di tutti i titoli che hanno avuto, ma sarà veramente buona. Abbiamo la pizza margherita di Figlia del Presidente. Non molto invitante. Andiamo all'assaggio. Mai giudicare un libro dalla copertina comunque. Questa copertina non mi mette a mio agio. Ma come faccio? Va bene tutto, però mangiavo praticamente solo l'impasto. Proviamo una scarpetta. Provo questo pezzettino qua. Ok, così si può fare. Pomodoro sembra quello che fa mia mamma quando deve fare la pasta al sugo. Non rispecchia Napoli, non rispecchia quello che mi aspettavo, non rispecchia le recensioni, il nome che porta il locale. Questa pizza non ci siamo. Se vi capita magari la pizza sbagliata, la pizza sfornata male e tutto quanto, eccetera, piuttosto rifatela, perché ne va della vostra immagine, ve l'ho detto. A me è capitata questa volta e magari è andata veramente male. Poteva andare peggio, poteva capitare uno magari un po' più famoso. La pizza l'avete vista, controllate un attimo, e se dovete sacrificare anche una pizza, fatela meglio. Però io sono convinto, perché questa pizzeria, non metto in dubbio che sia buona, io sono convinto che potete fare di più. Siete meglio di questo, state attenti. Abbiamo appena superato via Toledo, un sacco trafficata tra l'altro, e stiamo andando al mare cioè al mare tra virgolette, in realtà da Gino Sorbillo, per provare anche la margherita sua, per vedere se compete con tutte le altre. Quindi let's go. Dopo la mareggiata a sorpresa, ci siamo diretti verso il lungomare da Gino Sorbillo, in una zona piena di ristoranti chic. Siamo qui da Gino e Totò Sorbillo, praticamente col mare a qualche metro di distanza. Ci siamo seduti qui, ordineremo una margherita come sempre avete visto in questo video. Vedremo come sarà, aspettiamo. Qui la pizza costa veramente tanto, partendo da 7,40 € una margherita. Taglio della pizza. Tra l'altro il cornicione è gigantesco, cioè è assurdo, guardate che roba. Abbastanza sottile al centro e il cornicione è bello grosso, quindi possiamo chiamarla contemporanea. Ci sta perché è molto bella esteticamente. Anche la mozzarella tra l'altro extra, che in altre margherite non abbiamo visto. Ma la forchetta ha tre cose. È tipo il tridente di Poseidone, non me ne ero accorto. Infatti io solitamente metto il coltello tra le due cose al centro, no? Infatti stavo facendo così e dicevo faccio tre cose. Però figo perché rimanda un po' al mare. Bello croccante il cornicione, bello scuro. Anche questa un po' scappa, classica praticamente alla napoletana. Purtroppo è che tagliandola si disintegra e quindi perde un po' il suo fascino. Qui è interessante. Le altre margherite avevano bene o male lo stesso sapore, si avvicinavano tutte tra di loro. Qui abbiamo qualcosina già che si differenzia dalle altre. Credo sia la mozzarella, credo sia il formaggio che si differenzia. L'impasto comunque anche un po' bait, cioè che è più duro di quello che sembra all'esterno. Però not bad. Arriviamo alla fine per le considerazioni finali. Ragazzi, è successa una cosa che non mi sarei mai aspettato. Eravamo qui chiacchierando con Adriano. Stavamo qui chiacchierando e mi hanno preparato questa sorpresa che non mi sarei mai aspettato. È una cosa incredibile. Grazie mille, veramente qualcosa di allucinante. Ragazzi, scusate, sto portando a passeggio il mio nuovo animale domestico, ovvero la pizza che mi ha dedicato lo personale della pizzeria di Sorbillo. Sto qui nel flexing, bella raga. Cioè senza organizzare nulla, è stato molto bello avere una conversazione col personale. Finalmente un po' di caldo. Comunque qua parlano tipo le mini favelas brasiliane dove è cresciuto Neymar Junior. Napoli sembra tipo tutta, non lo so, tipo calcio, bambini che giocano tra le strade, solo che non l'ho visti spesso. Non ci stanno i pischelli. Ormai si gioca a FIFA a casa, non si gioca più in giro col pallone. Zona università, famosa per l'orientale, citata anche da Trust. Ti ho vista all'orientale che piangevi sola. Mood romantico, ci sta. C'è lo spam della pizzeria dove dobbiamo andare, solo che è un po' presto. Sì, tra l'altro, un po' vandalizzato. Dentro un sacco piacevole, incroci subito il forno entrando e ci stanno le lucine appese al soffitto tumbler. Anche qui margherita 5 €, ma se volete dare un'occhiata, ecco il menù. Ragazzi, siamo arrivati da Evo 50. Il locale è molto ambient, molto chill. Ci sono anche le lucette appese che a me fanno impazzire, sono un botto tumbler. Ed è carino, ci sono tanti posti, è molto concentrato, però ci sta. Poi ovviamente noi siamo arrivati in apertura, quindi non c'è ancora nessuno
telefono perché volevamo fare, diciamo, non volevamo disturbare. E quindi molto figo. C'è anche una TV praticamente enorme. Immagino che quando ci sono le partite qui è un casino. Molto Neapolis, comunque io mi immagino tipo quando gioca al Napoli, qui la gente che guarda tipo esulta con la pizza, è bellissimo, cioè è proprio un mood che mi piace. Bello il basilico messo crudo, carino come piace a me. Come dico spesso è un peccato distruggerla tagliandola, però è incredibile. Croccante, piacevole. Andiamo all'assaggio. Mamma mia, la mozzarella bella presente, il pomodoro proprio carismatico. Quando gli ingredienti sono carismatici, e da notare, molte pizze di quelle che abbiamo provato, in 2 morsi arriviamo veramente a filo cornicione. Questo invece è proprio presente. Quando ci metti più di 2 morsi per arrivare al cornicione, vuol dire che è proprio presente e ti riempie, ti sfama, proprio sei felice proprio che la mangi. Mangiandone tanti i cornicioni mettono in difficoltà, però proviamolo. Morbido dentro e c'ha quel rumorino di croccante fuori che addentandolo un po' piacevole. Sound design e food. Scrivi nei commenti la prossima challenge oppure il prossimo posto da visitare. Ma adesso tocca a te, la pizza più buona che tu abbia mai mangiato in vita tua. Dove l'hai mangiata? Personalmente sono amante anche della pizza romana. Per me non mi priverei di nessuna delle due. È come chiedere se vuoi più bene a mamma o papà. Però devo dire che la pizza che mi ha sorpreso un po' di più e che come prezzo ci stava è Concettina ai Tre Santi. C'è da considerare che prendere la pizza da sporto è leggermente meglio dal punto di vista economico perché non paghi quell'euro o 2 di coperto a testa, poi roba che siamo andati a pagare 9 euro per mangiare una pizza margherita in 2 io e Hermes. Però sì, Concettina ai Tre Santi per me era la miglior pizza a livello di instagrammabilità, quindi estetica, e soprattutto era molto buona. Poi c'è l'effetto anche cartone, cioè era proprio bello il cartone, era bello e spesso, insomma, una bella esperienza tutto sommato. Però c'è da dire che tutte le altre pizzerie non avevano nulla da invidiare. Tutte buone, a parte figlia del presidente. Quella pizza evidentemente non lo so che cazzo, non lo so che gli è successo. Quindi io ti ringrazio se sei arrivato fino a questo punto del video. Hashtag ci sono nei commenti. Facciamo vedere chi sono i veri fan. E noi ci rivecchiamo al prossimo video.